Violazioni ambientali in un impianto di autolavaggio per mezzi pesanti sono state riscontrate nel comune di Gela nel corso di un sopralluogo finalizzato a verifiche in materia ambientale dagli uomini della Capitaneria di Porto di Gela, coordinati dal comandante Pietro Carosia con il supporto tecnico del personale del Libero Consorzio dei Comuni di Caltanissetta. Gli accertamenti erano scaturiti su impulso della Procura della Repubblica di Gela. I militari sul posto hanno proceduto a sottoporre a sequestro penale preventivo l'intera area di autolavaggio con cose e mezzi di lavoro all'interno che ha un'estensione di circa 700 metri quadrati. L'attività di scarica industriale è stata riscontrata infatti priva di autorizzazione, motivo per il quale il titolare dell'impianto è stato deferito alla Procura della Repubblica di Gela. L'operazione si è sviluppata prima di tutto da una delega d'indagine della Procura della Repubblica. Noi siamo intervenuti insieme al personale del Libero Consorzio di Caltanissetta, quindi con l'ex provincia, a fare questo presso per luogo in questo autolavaggio parcheggio di mezzi pesanti. Lì questo parcheggio è sprovvisto di autorizzazione allo scarico, quindi tutto quello che è l'impianto e anche l'impianto di depurazione è stato posto sotto sequestro ed è stato poi convalidato dal giudice per l'indagine preliminare. Seguiranno successivamente ulteriori accertamenti per capire anche il ciclo dei fanghi, di depurazione dei fanghi e dell'altro liquame che viene trattato in questo autolavaggio. I danni ambientali già che si sviluppano, c'è uno scarico senza autorizzazione, quindi senza un controllo, un inquinamento anche, soprattutto sul ciclo di controllo dei rifiuti, quindi riguarda anche, siccome l'impianto poi svolgeva, cioè l'acqua è depurata e andavano poi all'irrigazione di piante ornamentali, comunque andavano nel terreno questi reflui non perfettamente depurati venivano poi messi nel terreno, quindi potevano anche creare dei danni al terreno e poi successivamente si poteva sviluppare anche la falda.